Il Signore sia con voi. Oggi vorrei fare la riflessione sulla prima lettura della domenica e il Vangelo. La prima lettura è dal testo della Genesi, capitolo 18, versetti 1 a 10a. E nella prima lettura abbiamo visto la vicenda di Abramo. Il Signore si manifesta ad Abramo in forma di 3 uomini. E quando appaiono questi 3 uomini ad Abramo, alle querci di marmo, nell'ora più calda della giornata, Abramo li accolga con massimo rispetto, a restare, e poi offre acqua, pane, un vitello tenero, latte fresco. E quando mangiavano questi 3 uomini, Abramo si metteva in piedi presso di loro, un segno di umiltà e della prontezza per servire. E alla fine uno di loro annuncia la nascita del figlio della promessa, cioè di Isacco, e lui dice: tornerò da te fra 1 anno e allora Sara tua moglie avrà un figlio. Nella tradizione cristiana questo episodio è stato visto come una prefigurazione della Trinità, della manifestazione della Trinità, di Dio Padre, Dio Figlio e lo Spirito Santo. L'angelo che annuncia la nascita del figlio della promessa Isacco, anche questo prefigura l'annunciazione della nascita di Gesù che troviamo nel Vangelo di Luca, capitolo 1, versetti 26 a 38. Abramo è il modello dell'ospitalità. Il suo intervento proprio al momento puntuale, cioè l'ora più calda della giornata. Questa l'ora anche può essere non necessariamente l'ora come Cronos, ma può essere l'ora più calda della nostra vita, come l'ora esistenziale. E Abramo proprio al momento puntuale intervenne per le difficoltà di queste 3 persone che passavano. E siamo tutti chiesti ad avere questo atteggiamento di Abramo, di accogliere le persone che stanno nelle difficoltà. Gesù nel Vangelo di Matteo, capitolo 25, versetti 34, dice che quelli che erediteranno il regno di Dio sono quelli che accolgono. E Gesù dice: venite, benedetti del Padre mio, ricevete in eredità il regno preparato per voi fin dalla creazione del mondo, perché ho avuto fame e mi avete dato da mangiare, ho avuto sete e mi avete dato da bere, sono stato straniero e mi avete accolto, e sono stato in ospedale, in prigione e mi avete visitato. Quindi coloro che erediteranno il regno di Dio e coloro che accolgono. E nell'ambito salesiano, come io sono salesiano, abbiamo il quadro di riferimento della pastorale giovanile salesiana, 4 icone fondamentali dell'oratorio di Don Bosco. E il primo è la casa che accoglie, la parrocchia che evangelizza, la scuola che educa e anche avvia alla vita, e il cortile, il luogo di incontro, di amicizia e di vivere l'allegria. La casa salesiana è segnata dallo spirito di famiglia, cioè di una accoglienza incondizionata. Quindi ogni giovane nella casa salesiana deve sentire a casa senza condizione. L'ospitalità nel carisma salesiano diventa anche criterio pedagogico, fare della casa una famiglia, come sta nella nostra Costituzione, articolo 16. Nel Vangelo invece che abbiamo letto oggi, abbiamo preso dal Vangelo di Luca, capitolo 10, versetti 38 a 42. E Gesù va nella casa di Marta e di Maria. Ma questo non è soltanto il momento che Gesù va in questa casa. Sono 3 momenti nel Vangelo che vediamo che Gesù va in questa casa. Il primo momento che abbiamo ascoltato in questo Vangelo è il secondo momento nel Vangelo di Giovanni, che Gesù va quando era malato Lazzaro, e poi Lazzaro è morto e Gesù va a risuscitare Lazzaro. E ultimo momento, Gesù va 6 giorni prima della Pasqua, e Gesù
ha avuto cena in questa casa. Invece nel Vangelo di oggi abbiamo sentito l'atteggiamento di due persone, prima di Marta e di Maria. Marta è colei che accoglie Gesù nella casa, proprio una sorella anziana, e Marta si impegna nel servizio della diaconia, ma è distratta da molte faccende, preoccupata e stressata, e lei si rivolge a Gesù dicendo: Signore, non ti importa che mia sorella mi abbia lasciata sola a servire? Dille dunque che mi aiuti. E questo anche rivela una necessità dell'approvazione, un giudizio su Gesù, come nel Vangelo della settimana scorsa che abbiamo sentito. Il dottore della legge chiede a Gesù chi è il mio prossimo, e Luca dice che lui voleva giustificarsi. Maria invece siede ai piedi di Gesù e ascolta la sua parola, e Gesù dice che lei ha scelto una parte migliore. Gesù difende Maria dicendo: Maria ha scelto la parte migliore che non le sarà tolta. Il suo atteggiamento anche rappresenta la disposizione ideale del discepolo, che mette al primo posto l'ascolto del Maestro. Gesù infatti non critica il servizio in sé, ma la preoccupazione eccessiva, il bisogno di riconoscimento. Gesù dice: Marta, Marta, tu ti affanni e ti agiti per molte cose. Questo anche sottolinea una necessità di ascolto della parola di Dio che Maria ha saputo privilegiare, e tutti siamo chiamati ad avere equilibrio tra il servizio che noi facciamo e anche la preghiera, l'ascolto della parola. Il Vangelo infatti non condanna l'azione, ma siamo tutti invitati in questo Vangelo di purificare le nostre intenzioni, che il servizio che noi facciamo per amore oppure facciamo per autoaffermazione. Chiediamo al Signore per poter aiutarci in questo discernimento. Sia lodato Gesù Cristo, sempre sia lodato.